Allora ragazzi, oggi è lunedì 9 dicembre 2024, ecco questo è il colore esatto. La mia Olivegger, che è la figlia della mia Olivegger, e il mio Marantz, che non c'è più, Mars, e praticamente ha fatto il suo primo vetto, guardate che bello, è meraviglioso, dopo quasi un anno che aspettavo, qua è un pochettino sporco di sangue, che già mi è stato il primo vetto. E dicevo, dopo quasi un anno di attesa, finalmente ha fatto il suo primo uovo. Guardate, bellissimo, bello, bello veramente. Ora, man mano che andrà facendo le uova, diventerà sempre più scuro. Meraviglioso, meraviglioso.